Mi è morto, io li conto a fatta e mi è successo ieri. Mi ha detto a papà, mi porti a comprare un par di scarpe a Via Veneto. Capirai a me mi sei allargato il cuore, io e i miei figli a Via Veneto, poi chi me la guardava. Mentre se stava a guardare la padrina delle scarpe, passano tutti i giovanotti e dicono una frase che a me non mi è piaciuta. Io mi ci dico, la cornuto, via qua la cornuto. È venuto tutto, spavardo il più grosso, mi ha dato un cassotto in buca. La cornuta, me lo so guardato, ho sputato e ho detto manca il sangue, mi fa uscire la cornuta in guardia. Gli ho dato un destro in buca, mi è cascato per terra come Gesù Cristo, io l'ho terzetto nasale, gli ho frantumato le mucose e gli dicevo alzati, alzati la cornuta, alzati gli ha detto. Pieno di sangue per terra, il tonitri, non si è alzato. Me lo so guardato, me lo so girato, me so risistemato a giacca, ho detto papà che è successo mi fia? Niente, due di passaggio.